anche all'aperto non penso che sigla. Buonasera a tutti i nostri telespettatori, benvenuti per questa nuova puntata di Screenshot. Alle mie spalle potete vedere, grazie alle nostre riprese a cura di Paolo Bassi e con la regia di Gian Domenico Ricci, via Aquileia. E perché abbiamo deciso di ambientare qua la nostra puntata? A parte il fatto che ogni venerdì noi saremo a Udine, saremo itineranti per raccontare un po' la città e vari temi che si discutono in settimana. Via Aquileia perché qua a un centinaio di metri c'è il centro islamico di via Marano e si è fatto un gran parlare in questi giorni appunto della ristrutturazione con altrettante polemiche da parte della politica. Noi oggi cercheremo di presentare il progetto in via esclusiva grazie a Mohamed Hassani, che è il portavoce del Centro Misericordia e Solidarietà. Ci parlerà anche delle varie iniziative che stanno portando avanti ovviamente. Ci saranno anche Lorenza Ione e Luca Vidoni, rispettivamente della Lega e di Fratelli d'Italia. Ci sarà quindi la parte politica nella seconda parte. Prima però la presentazione spetta di dovere a un super partes, possiamo dire, al sociologo, esperto anche in Medio Oriente, che si è fatto conoscere in tutti questi anni, Marco Rioles, al quale chiedo subito che cosa significa per Udine questa ristrutturazione. Ha un significato? Beh, ha un significato molto importante. Io non esito a usare l'aggettivo storico per la città, la delibera del comune di Udine, per un motivo molto semplice, mi spiego molto semplicemente. Io parlo a titolo di storico non ufficiale in questa città dell'Islam, che ha visto i musulmani arrivare, fare radici piano piano, acquisire, una volta che sono divenuti di una certa consistenza ed è sorta l'esigenza di pregare collettivamente e di organizzare attività formative per i minori, affittare locali. Io ho visto transitare i vari centri islamici, il primo nella storia sorge in via Leopardi, poi sono passati in un sottoscala di via Battisti, poi è arrivato il locale di via del Vascello. Io ho visto questo nomadizzare in questa fase, diciamo, liquida dell'Islam, che dopo, diciamo, 30 anni di presenza finalmente si istituzionalizza e ha un suo vero e proprio luogo di culto con tanto di dignità architettonica e tutto ciò di cui le persone e i fedeli hanno bisogno per praticare l'attività del culto e aggregarsi e riconoscersi in una fede che è pienamente integrata in un contesto culturale come Udine. Orioles, noi oggi abbiamo mandato anche un servizio, oltretutto lei è andato a vedere proprio per Telefriuli, è stato mandato durante il telegiornale, è un po' come la situazione anche quando c'è il venerdì di preghiera. Ci sono tante persone all'interno di questo centro islamico. Sono aumentati i fedeli? Ma la verità, questo lo sa meglio Mohamed Hassani, non è che sono più i musulmani, diciamo, meno zelanti che quelli devoti, però esiste uno zoccolo duro molto più consistente rispetto senz'altro ai cattolici, ai cristiani, di praticanti. L'Islam da questo punto di vista è una religione tenace e lo dimostra con appunto l'attaccamento ai valori tradizionali, che però nel caso di Udine noi dobbiamo essere molto fieri dei nostri concittadini di fede islamica. Si coniuga l'appartenenza islamica, l'adesione ai valori tradizionali dettati dal Corano e dai precetti appunto dell'Islam, si coniuga con una fedeltà, una lealtà al contesto urbano, cittadino, e si sentono udinesi, si sono udinesi musulmani. Ecco, dare un'ufficialità vuol dire creare la possibilità di dare dei legami anche con altre istituzioni, cioè presentarsi ufficialmente alla città, cosa che non avveniva prima.
dopo 30 anni di zona grigia in cui l'Islam di fatto era invisibile, era presente, si sapeva che c'era una moschea, poi si sapeva che ce n'erano 2, si sapeva che c'erano 3, ma cosa sono? Sono delle realtà molto scadenti, sono delle ex realtà commerciali in disuso che sono state riattate alla bella e meglio, non sono consone, non sono dignitose, come mi ha detto oggi Mohammed nell'intervista che mi ha rilasciato per Telefriuli, non sono degne delle attività molto serie che i centri islamici praticano per i fedeli e soprattutto per i minori che hanno il diritto appunto a conservare le proprie radici. Dà la possibilità anche alla gente di dare qualcosa di visibile, mentre prima c'erano, come diceva lei, scantinati, magari dava l'idea del sospetto, posso dirlo così, insomma, nel senso del nascondiglio, non lo so. In questo momento, dando un'identità, dà la possibilità di dire noi ci siamo, non è che dobbiamo nasconderci, giusto? Questa è l'interpretazione che bisogna dare. Quante ce ne sono di queste realtà in regione? Ecco, a me commuove pensare a una trasmissione fatta 10 anni fa proprio su Telefriuli, sì, in cui presentammo i risultati del primo censimento delle moschee del Friuli Venezia Giulia. Fu un progetto che fu concepito da me appunto 10 anni fa. All'epoca le moschee in Friuli Venezia Giulia erano 8, in provincia di Udine erano 3, adesso nella sola provincia di Udine siamo quasi a 15, è una realtà che è cresciuta, ma che soprattutto si è radicata, ha fatto radici e sta diventando istituzione, partner con i nostri interlocutori. Quindi lei dice, al di là rivedendo anche quello che ha fatto, insomma, la sua ricerca nel tempo passato, diciamo, si è dato uno spiraglio in più, una luce in più a questa nuova religione, e non bisogna aver paura, ecco, cioè, adesso bisogna cercare l'integrazione il più possibile. Ma certamente il moltiplicarsi dei luoghi di culto è semplicemente l'indicatore di un radicamento, di una presenza che da estemporanea si fa stabile, si perpetua con le seconde generazioni che daranno luogo poi alle terze, ai nipoti, eccetera eccetera. Quindi di fatto noi abbiamo una minoranza islamica all'interno del nostro territorio, e questo è un dato inoppugnabile che adesso anche ha un'espressione architettonica e istituzionale nella nuova moschea che sorgerà quando i lavori di ristrutturazione saranno terminati. L'ha chiamato in causa, adesso faccio entrare in scena Mohammed Hassani, faccio questo testimone, insomma, grazie Orioles per essere intervenuto, può venire vicino a me Mohammed Hassani. Adesso ci avviciniamo proprio al momento in cui presenteremo un po' questo progetto. Grazie per essere intervenuto alla nostra trasmissione. Grazie a voi per l'invito, buonasera a tutti i nostri telespettatori. Allora, prima di lanciare la pubblicità, che abbiamo 3 minuti, sì, dopo abbiamo un momento di pubblicità, magari ci può presentare anche che tipo di iniziative state portando avanti. Grazie anche alla regia di Gian Domenico Ricci, se riesce a mandare avanti qualche immagine che magari fa vedere anche di quello che voi avete fatto. Ho visto Festa per la Liberazione, nel senso siete stati vicino all'Italia in questo, no? Cioè quando l'Italia festeggia la liberazione anche voi ci siete, insomma, no? Oppure c'è anche altre iniziative, per esempio per l'ospedale di Udine, per esempio in tempi di coronavirus, avete cercato il massimo dell'integrazione possibile, no? Allora, intanto buonasera a tutti i nostri telespettatori, diciamo, è doveroso, ovviamente parlando del centro di via Marano Lagunare, parlare dell'associazione Misericordia e Solidarietà, che lo gestisce da ormai sono 6 anni. È una delle realtà più attive nel nostro territorio friulano, ha promosso attività di diverso taglio, di taglio culturale, sociale, cittadino, eccetera. Siamo stati sempre attivi sul fronte, ovviamente parlando della festa della liberazione, certo, di altre attività. Non è che partecipiamo a qualcosa di estraneo, è nostra la festa della liberazione dell'Italia. Ma voi siete accolti qua e voi vi sentite di festeggiare qualcosa, certo, per cui quando l'Italia festeggia sentite anche voi certo, il dovere di festeggiarlo. Festeggiamo la nostra festa perché noi siamo cittadini a tutti gli effetti. Parliamo, ormai i musulmani in Italia hanno una presenza, non si può più parlare solo di accoglienza o di immigrazioni, ma ci sono tanti cittadini italiani
che sono a tutti gli effetti cittadini, quindi la festa della liberazione è una festa ovviamente loro. Ovviamente oltre a questo abbiamo promosso altre attività, per esempio sul fronte culturale abbiamo per esempio organizzato da anni attività di insegnamento di cultura italiana e di lingua italiana alle donne musulmane, abbiamo promosso altre attività come contributo culturale, quali conferenze, convegni, eventi eccetera, con attenzione maggiore soprattutto anche ai giovani come attività di orientamento, di sostegno scolastico. E per esempio del Covid, infatti, sì, venendo agli ultimi giorni ovviamente, del Covid, cosa avete fatto? Siamo chiamati in causa per contribuire e per dare questo contributo doveroso nei confronti della nostra città. All'inizio abbiamo fatto diverse campagne, come una campagna di donazione del sangue, un'altra campagna di raccolta fondi per l'ospedale di Udine. Ringraziamo tutti coloro che hanno aderito a questa iniziativa. Abbiamo messo a disposizione della protezione civile l'edificio di cui stiamo parlando. Abbiamo contattato la protezione civile in quanto l'edificio è di una superficie abbastanza grande, quindi l'abbiamo messo a disposizione appunto della protezione civile per fronteggiare questa emergenza. Abbiamo fatto anche una raccolta e distribuzione di pacchi alimentari per più di 100 famiglie in 2 sezioni diverse, delle famiglie bisognose nei tempi di Covid. Sappiamo tutti quanti le difficoltà che ci sono state anche nella nostra città. Diciamo, ho riassunto, le nostre attività sono parte integrante delle attività della nostra città udinese. Hassani, pubblicità, riprendiamo tra 2 minuti e parliamo del progetto, insomma, della ristrutturazione. Eccoci tornati in diretta con la seconda parte di Screenshot dedicata alla ristrutturazione del centro islamico che è in via Marano. Noi ci troviamo oggi in via Aquileia, in questa puntata del venerdì itinerante di Screenshot. Ovviamente abbiamo invitato qui vicino a me Mohamed Hassani, che è il portavoce del Centro Misericordia e Solidarietà. Se vi siete persi la prima parte, lui ha esplicitato proprio in maniera totale tutte le iniziative che fa questo centro da 6 anni a questa parte, no? Se non sbaglio. E adesso allora veniamo a questo progetto di questa ristrutturazione del centro. Con le immagini chiedo alla regia di farcele anche vedere, noi ve le abbiamo, adesso le vedrete, insomma io ho dato già una sbirciatina, diciamo, ce le può presentare? Qual è questo restyling che avverrà? Poco fa abbiamo parlato di questo percorso, questo percorso di presenza attiva e viva dentro il tessuto sociale cittadino del nostro centro. Ovviamente la ristrutturazione o la riqualificazione di questo edificio per noi è un dovere. Per noi è un dovere nei confronti della nostra città Udine. La nostra città Udine, ovviamente, con cui noi ci interfacciamo tramite diverse attività, come avevo elencato alcuni di essi poco fa. Queste attività con cui ci interfacciamo alla cittadinanza hanno bisogno di uno strumento. Lo strumento è lo spazio. Questo spazio deve essere degno del livello e del valore che si vuole dare tramite questa attività. Quindi si tratta di una ristrutturazione normale, come aveva anche parlato il nostro sindaco in un ultimo video, se potete vederlo sulla sua pagina. Quindi cosa c'è? Un centro congressi? Cosa c'è? Allora, un luogo per la religione? Ovviamente la ristrutturazione va a completare il percorso fatto. Ovviamente noi facciamo attività di tipo culturale, quindi è prevista una sala convegni, facciamo attività con i giovani, ci sarà
anche per esempio uno spazio dedicato a attività così di sostegno, di sostegno scolastico e attività simili. Ovviamente per questa ristrutturazione si vuole adeguare l'edificio a quelle che sono le attività che svolgiamo da sempre. Io ho visto anche nelle immagini una mensa, una specie di mensa, ristorante. Sì, come ben sapete, per esempio alcune delle attività che abbiamo sempre organizzato, alla quale abbiamo anche avuto l'onore della partecipazione di una rappresentanza anche del consiglio comunale, come il Presidente del Consiglio, l'assessore alla cultura e altri assessori, una cena multiculturale. L'abbiamo organizzata più di una volta, soprattutto in occasione del Ramadan, dove un'occasione anche importante, dove abbiamo incontrato i nostri vicini del centro, che tra l'altro nell'era del Covid abbiamo contattato anche i quartieri per dare anche sostegno e assistenza. C'è la possibilità di far da mangiare, di dare la possibilità, insomma, sì, quando è necessario, alcune attività richiedono. A questa ristrutturazione siete voi che avete fatto una raccolta fondi tra di voi? Com'è avvenuto? La ristrutturazione non è stata ancora fatta. Sì, no, quando dovrete farla? Nel senso, nel progetto certo. Farete una raccolta fondi tra di voi, insomma. Noi non abbiamo nessuna fonte di finanziamento, ci appoggiamo giusto per specificarlo. alle donazioni liberali dei cittadini. Va bene. Okay. Grazie Mohamed Hassani per averci presentato questo progetto e adesso faccio entrare Lorenzo Iona, che è capogruppo. Grazie Hassani, lasciamo lo spazio a Lorenzo Iona, che è capogruppo della Lega in Consiglio Comunale, che ha avuto la possibilità di sentire fino adesso, insomma, la presentazione del progetto, ma anche le parole di Orioles. Che accada magari che ci sia una ristrutturazione di un centro islamico, magari in una giunta a trazione Lega, appare un po' strano qualche volta. Adesso la butto dal punto di vista politico, può far pensare, insomma, che... Assolutamente le perplessità sono lecite, però la nostra Costituzione, insomma, parla chiaro, agli articoli 8 e agli articoli 19 le libertà di culto sono intoccabili, come del resto noi pensiamo. Libertà di culto soprattutto per quanto riguarda la nostra, perché sapete che noi abbiamo a cuore i valori tradizionali, come del resto anche l'Islam ha i suoi. Ecco, quello che penso io è che la convivenza sia possibile solo se se c'è un rapporto di non voler sovrapporre e avere degli atteggiamenti prepotenti una cultura verso l'altra. Ricordiamoci comunque che la nostra cultura di base, la cultura ospitante, è la cultura italiana, che è ben contenta di accettare anche le altre culture, però è ben attenta anche a difendersi nel caso appunto ci sia bisogno. Quindi voi sposate questa ristrutturazione, si può fare tranquillamente e quindi si farà? La sposiamo però con delle riserve che come consiglieri comunali, come amministratori, noi abbiamo dei doveri per quanto riguarda il monitorare e il controllare che tutto sia fatto in sicurezza, del giusto rispetto delle leggi, non solo delle leggi costituzionali, delle leggi italiane, ma anche delle leggi morali, perché non possiamo di certo far passare il messaggio che insomma noi accettiamo qualsiasi messaggio. Il messaggio che deve essere propagato e proposto, sì, deve essere in perfetta linea anche nel rispetto dei nostri valori, come del resto anche noi rispetteremo i valori altrui. Soprattutto io penso dal punto di vista proprio amministrativo alla sicurezza e al lavoro che deve essere fatto sì, appunto infatti, in questo senso. Cosa cercherete di fare in questo senso? Cioè, nel senso, andrete a parlare con i cittadini, magari li convocherete, cercherete di parlare con loro? Assolutamente sì, i cittadini hanno diritto e dovere
chiedere di farci delle segnalazioni per quanto riguarda delle situazioni che ritengono appunto di dubbia natura o comunque che non siano nel rispetto della legalità. Quindi prima di tutto il nostro dovere è tutelare i cittadini, i nostri cittadini, e accogliere sì, però con le dovute precauzioni, con il dovuto monitoraggio e con il dovuto, diciamo, rispetto pieno delle leggi, sia appunto giuridiche sia e soprattutto culturali e valoriali. Ecco. Senta, io prima di passare la parola a Vidoni, che è qua vicino, con il centrodestra c'è pieno accordo su questo? Cioè, nel senso, ne avete parlato anche in maggioranza, siete d'accordo su questo tipo di progetto, oppure ha creato un po' di, diciamocelo, un po' di sconquasso? Magari? Io credo che non si possa non essere d'accordo quando si parla di legalità, di rispetto, di integrazione e di difesa dei valori di una cultura che è nostra, di una cultura che fa parte della persona e delle nostre radici, perché abbiamo parlato tanto di radici degli ospiti, dei nostri diciamo ospiti islamici, ma non dimentichiamo che noi abbiamo delle radici altrettanto dignitose e quindi in questo senso possiamo essere orgogliosi di difenderle sia dal punto di vista appunto giuridico, ripeto, ma anche dal punto di vista dei valori personali. Grazie Lorenza per essere intervenuta in questa puntata di Screenshot. Appoggio il microfono perché tra poco lo prenderà, anzi tra un minuto, esattamente, neanche un minuto, 30 secondi, anche si può accomodare, Luca Vidoni, che è il capogruppo di Fratelli d'Italia. Eccoci qua, buonasera, grazie per essere intervenuto. Buonasera, grazie a tutti per l'invito. Lei oltretutto è avvantaggiato, è l'ultimo, ha sentito tutti, quindi non è che le chiedo di fare una chiusa, però io riparto dall'ultima domanda che ha fatto la Johan. Sembra quasi che non ci siano frizioni sul centrodestra riguardo a questa nuova ristrutturazione. Oppure ce ne sono? No, non c'è nessuna frizione, di fatto, come già ribadito anche dal sindaco, questo è un atto tecnico-amministrativo, per la giunta e per il consiglio comunale non è passato nessun atto, quindi è in linea con quelli che sono appunto i nostri principi costituzionali. Detto questo però c'è sempre il però. C'è sempre il però. Chiederemo di fare chiarezza soprattutto con i cittadini del quartiere e magari, perché no, istituendo anche il referendum del quartiere. Molti cittadini lamentano attualmente il fatto che le preghiere si sentono anche durante il Ramadan, soprattutto la notte. Mi è stato garantito anche dal portavoce della comunità che il nuovo progetto andrà a fare tutta una serie di correttivi e quindi anche l'insonorizzazione dell'edificio. Poi noi come Fratelli d'Italia chiediamo che tutte le prediche vengano fatte in italiano. Una nostra battaglia storica è la creazione e l'istituzione dell'albo degli imam. A mio avviso, detto questo, creare e dare la possibilità di ristrutturare un edificio della comunità islamica non significa rinnegare tutte quelle che sono le nostre radici cristiane, ed è sempre meglio che le preghiere e le prediche vengano fatte in luoghi riconosciuti che non in scantinati o incontrollati. Praticamente con quello che ha detto comunque Orioles, cioè il fatto che ci siano, piuttosto che averli scantinati, ma avere, diciamo, una sede dà una possibilità sia storica ma sia ufficiale di poter uscire fuori e dare la possibilità di farsi vedere. Esatto. Meglio così. Ma sicuramente sì. Sicuramente sì. Piuttosto che avere questo tipo di condizione. Manca un minuto al termine della trasmissione, magari non so se vuole lanciare l'ultimo messaggio, insomma, riguardo cosa. Hassani è rimasto ancora qua, lui magari, ecco, lui inquadriamo che è ancora rimasto qua, magari non so se ha qualcosa da chiedere direttamente oppure siete completamente d'accordo. Ma sono d'accordo con quello anche che ha detto ad esempio anche la collega consigliera Johan. Penso che far sì che ci sia una ristrutturazione dell'edificio non significa appunto che ci siano tensioni sociali all'interno del quartiere, anzi. Benissimo, grazie mille allora a
Luca Vidoni, Lorenzo Ion, Mohamed Hassani e a Marco Orioles che sono intervenuti in questa trasmissione. Abbiamo cercato un po' di far luce anche sulla questione, anche avevamo cercato di dare un volto anche politico, insomma, a questa puntata di Screenshot, facendovi vedere anche in esclusiva alcune immagini che riguardano il progetto ufficiale di questa ristrutturazione della nuova moschea di via Marano a Udine. Qua da Via Aquileia è tutto per questa puntata, vi ringrazio per la vostra cortese e fedele attenzione, arrivederci.